Facciamo finta che tutto va ben, tutto va ben, facciamo finta che tutto va ben. Che il cielo sia costantemente azzurro, che il sole splenda sempre allegramente, che tutto quanto sia sempre sereno. Il mio papà è molto ricco, guadagna 31 miliardi al mese, che diviso 31, che sono i giorni che ci sono in un mese, fa un miliardo al giorno. Facciamo finta che tutto va ben, facciamo finta che tutto va ben, facciamo finta che tutto va ben. 10 mila al giorno, primo giorno però, poi dopo basta. Che il servo sia assai meglio del padrone, che le persone anziane stiam benone. Non si sta poi tanto male, con un tic orizzontale, ma per colpa di un rialzo, lo seguivo in un soppazzo, per quel nastro fu perciò, che il mio tic si complicò. Facciamo finta che tutto va ben, facciamo finta che tutto va ben, facciamo finta che tutto va ben. Ma han cambiato di reparto, mi è venuto un mezzo infarto, c'era un nastro sempre in piano, che arrivava a contromarlo, mi trovai un po' peggiorato, col mio tic modificato. Siamo tutti amici. Eh, sono sindaco! Sono sindaco. Poi vengo, vado nelle caserme, assaggio il rancio. Buono questa sboba caporale, complimenti. Sì, sì, vado nelle fabbriche, trovo sempre qualche vecchio socialista, bazzi così nelle fabbriche. Allora, Pogliotti, come va? Tutto bene il lavoro? Si lavora e si fatica per il pane e per la... Così deve essere il sindaco alla mano, soprattutto con le maestrani. Tutto va ben. Beh, per la... No, no... Grazie.